Comunque prima con la freccia regà gli ho tirato 4 razzi e basta Non ho tirato nient'altro, ho fatto più danno di quando uso il falconotte Sì, sento voi, il bistador vi serve solo al boss, no? Sì, ma infatti sto pensando di metterlo, perché... Fatevi tutto quella cosa, no? Io non c'ho il... non c'è la zia di loro Ah, porca troia Che è successo? Eh, ho perso... No, stai davanti a tutti, cioè Stai davanti a tutti 3, 2, 1 Vai Matti, ti prego, non rischiarla così Qua ti sei cagata dosso, Matti No, qui dentro, se no dovevo andare Ma è solo dovevo andare tranquillo Io sono l'ultimo, c'è stato in ritardo Qualcuno mi ha tirato un calcio in faccia Brutante pure Ah, lo so io il perché Perché? Eh, c'ho la cazzo di lama Vai andate tutti Eccola là Gatto di merda Miau, miau Mi fate troppo rite quando vi vedo incastrati nel muro Guarda sti ritardati Io sono arrivato, vado in fondo a destra Basta, fliccare Perché è così corto? Rip bite Rega, ormai sono diventato il dio di sto pezzo Restartiamo? No, no, no No, però non credo sia il caso Io vado al centro quindi Assieme a Chi è? Vado sopra Allora Vado sopra No, vado sopra a destra Ok Comunque Gio, tu che tu che arrivi così prima Tu vai alla prima dove entri, White Salgo prima io Giusto, devo andare prima ad aiutare uno e poi prendere la cosa Io vado da Grisley Day Ma io lo faccio da solo il primo Vado prima da Fluffenberg Ma il primo lo faccio da solo tranquillamente A meno che non fassimo Però comunque devo darti una mano Ok Cambiamoci Matti Vai Matti Vai, stavo cambiando arma Stavo cambiando arma Vai subito ad aiutare White Eh sì Prima possibile E' ammazzati i nemici quando tornate Arrivo White Aspettato se no, perdevo il pacchetto Vieni Diki de Dingo Arriva Vai Vai andare, va andare Eccolo Faccio io Ho uscito Gino e mi scopa Oh mio dio sono morto Se non mi ammazzi l'Opsionico Vai vai Opsionico Arrivo a Fluff the boy Non avevo più Opsionic protection Una mano da me Bacchiamolo Si fa una mano da me Non ho niente Non ho niente Non ho niente, voglio? Come è possibile Non ho niente Non ho niente Ma Scusa Matti Ma tu che fai per non avere colpi? Eh Non avevo proprio colpi Sto giro Come fai ad avere zero colpi? Li devo usare tutti prima Eeeh Da precedente Come sta? Scusa Sta per i cani What? E non l'hai più ridato i colpi Quasi è fermato Ah Possiamo andare al centro Vai vai Andiamo Mettile in power Mando Io faccio specialmente Non abbiamo colpi di niente Faccio i cosi contorno Io Vai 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 Io faccio dietro Fatti Faccio il giro e munizioni Se qualcuno può prendere il mio posto Si lo prendo io Lo prendo io Lo faccio il tuo posto Sei andato sotto Dighi Non mi ha doppio saltato E non è per quello che mi Mi lamenti Vai matti Non so che Cioè si può fare anche in due facilmente Sta cosa Quindi flessibilità Può di far tranquillamente tutto Solo Sì sì Lo faccio io E chi ha frusta con me Assi l'ora Ne sciottiamo un di questi Ne sciottiamo un di questi Sciottiamolo di secondaria Sciottiamo il primo La prima sinistra Aspettateci tutti Capito questo Questo è un vantaggio Cioè il tempo No Ce l'abbiamo davanti Una no Proprio c'è Alla destra E a destra Da quel senso Quella sinistra Quella sinistra Vabbè Ma guarda Ma si vede Per le casse Uguale Una vita Madonna Ok Non sopevo che Quella destra E così scoperta Regà deciso Alle termini Dovete far andare avanti Il tempo che arriva Un cacciatore Con mobilità Al massimo Io sto già Col quadrato Quasi fatto Sono secondi Preziosi Sì sì Assolutamente Infatti è meglio Che uno da solo Vado a destra Secondo me Almeno non serve Neanche Matti può tranquillamente Farla entrambe da sola Matti non serve Neve nemmeno Facciamo un po' facile Regà la mazzio Questo sotto Facciamo una cosa Vado a fare Quello ora alla destra Sua Facciamo una cosa Ragazzi Facciamo una cosa Io faccio sempre Quelle sopra E Matti fa sempre Quelle sotto Facciamo in due Tanto facile Non lasciate i cani Regà Ah questi scappano Boh C'è uno al centro Dichi da te Ho preso Guarda che sotto Arroccia c'è qualcuno Ok no Sono pronto a salire Se serve Ci sono Arrivo Sono lontanissimo da voi Regà scusatemi Prendi subito Grizzly Sono sopra vai Sposta Prima a sinistra Prima a sinistra Prima a sinistra Prima a sinistra Siamo a destra Voglio provare a prendere pure l'altro fiore Provateci No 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 Eh regà L'altro fiore Regà l'altro fiore dovrebbe essere l'ultimo a destra Quindi ce l'avete resti attaccato No io ce l'ho troppo lontano dopo la bestia È un casino Eh la bestia è troppo attaccata a noi No no la bestia è troppo attaccata a noi bro Ma per 36 è buono lo so Forse se ne voleva bene Eh il problema è un altro Siete voi che non avete le armi Il punto è questo Andate andate Eh per 36 infatti ve lo shottate A parte il fatto che non è ultimo a destra Non si sa perché Vabbè Quando vuol Ci siete tutti? Sparate sparate Vai spara Dove cazzo è la mia bestia Dove è la mia bestia Regà mi sono perso la bestia Una mano il prima possibile a me Io ce l'ho quasi fatta Io ce l'ho quasi fatta Fatta la mia Arrivo Arrivo Grazie Ciao A me a me A me c'ho troppi cani addosso Dov'è la bestia? Ah no l'ho fatta L'ho fatta L'ho fatta L'ho fatta Fatta pure io Fatta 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 Cominciate a salire Bravissimi ragazzi Bravissimi e velocissimi Ok raga Ora con calma Dai che te la faccio Ok Voilà Eh regà io sto pezzo No non te la devi prendere così Con calma Con calma Non c'è fretta Capito di sbagliare Se sbagliamo oggi Sbaglieremo pure domani Ma poi ce la facciamo Poi si riprende No ok Qua non era dopo Non vi lanciate su le persone Non c'è fretta Basta arrivare Non regira Non regira Sfatti Meglio non morire Andalenti qua Sfatti Sono tutti essi insieme L'ho là Ora Vai Mi spingete Noi siamo arrivati tutti qua Sfatti Sto facendo io Interagisce Sto giocendo io Anch'io Olle boys Perfect No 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 Tira dritto Dira dritto Come un treno Regà Si fa in quella di centro Fatemi passare Si fa in quella di centro Vi ricordate tutti la strada Si Quella subito a sinistra Ora bisogna girare Si Bravo Matti Bravo Matti Guardali questi due Come stanno a bomba Regà Regà stiamo in 3 modalità speedrun Comunque Io Matti Stiamo in modalità monster Cazzo In fila indiana Porca miseria Porca troia Regà Sembrano i vecchi tempi Che eravamo dei treni Così Partiva il matto A un certo punto Siete proprio dei coglioni Vai Bravissimo Le mani possibili Se mai faccio anch'io Magari Ti scivolo al dirino Dretto a voi E poi a destra Prima a destra Cioè a diritti No a sinistra Che cazzo dite Io date sempre dritto qua Poi dopo a destra Merda le batterie Sono scariche Vaffanculo Quello nel pezzo qua Sotterraneo Mi ha fatto anche Blincare Mi sta facendo Blincare Io sto scrittando sotto Mi sto Blincando Non sprecare Mi sto Spingendo No a destra Ora Se non ve la ricordate Seguite Il crostigno Beh regà Che ormai Dovrebbe Tutte le volte Che abbiamo fatto Sta cosa Che regà Sto andando Dritto Come la Spada Quella Sinistra Non c'è Differenza Avanti Sinistra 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 Poi destra Sinistra E poi sinistra Vabbè Andate prima voi Che sono Ci incalziamo Saltate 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 Treni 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 Destra Mamma mia Che muletti Subito Attivate le piastre Il primo che entra Comincia a fare La rotazione Delle piastre Poi Io subito Coppa Mi lo cani Di ba ba Ragazzi Mettetevi in posizione A croce Ora Subito A croce Mettetevi Ti può vedere Da qualco il cecco Magari Già il simbolo Un simbolo è qua Sì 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 Un simbolo è qua Allora dove sta sparando Il cane Un è qua Sole è qua Sole è qua Chi è che devi prendere il sole? Mentre salite lo vedete Mentre salite lo vedete Best è qua Presa Ah ci sono A chi serve una mano All'inizio Vai a spunchillare Matti Lug Oh non l'avrei mai detto Dai raga Comunque mi raccomando Qua muti Rilassati Tranquilli Sì sì Qua tranquilli È meglio perdere Un secondo qua White ti serve una mano? Però no L'ho fatto tutto No al coso No Ho i martelli Che tanto Sto cambiare Sottoclasse Giù Sino Io non ho le pesanti Per il boss finale Con killate Power e gris Non sotto Non in mezzo Non sopra Non sotto Non in mezzo Non sotto Non sopra Non sotto Siamo per uscire Comunque raga Mi sa che io arrivo al boss Che livello Quindi posso tirare 3 falchi notte È godo Ma mica Tira la super Ora al livello Sì sì Da una mano a white Nel prossimo giro Eh matti Puoi dare Una mano a dighi Io ulto poi Dio l'ho C'è Deve aiutare Deve aiutare a dighi Vai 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 il boss Una mano a white No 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 Non ho parole Tu ci sono io È un rune a vita Ok perfetto Un rune che è ruota All'anno Sto entrando Si sto entrando Guarda sto salendo Non sopra Non sopra Dai Guarda Eh sì Se lo so Ecco Mi ha fatto quasi Ricadere di sotto Chiamo prima te Non sopra Non in mezzo Non sopra Non sopra Non sotto Non sotto Stiamo per uscire Mamma mia Ma uguali Abbiamo la ultima Un secondo Ok Oddio Ma sta lagando pure il nemice Non so se è anche a voi Sì sì si teleportano Ma qualcuno sta usando Il cuore gelido Io E sai che è quello Sta facendo laggare di brutto Ma io non lo uso adesso Secondo me Perché facciamo troppo veloce Il raid E non Non è sicuro Possibile E vuoi una mano di chi? Io non ho armi Io non No Dove nemmeno Dove nemmeno Dove nemmeno Dove sei? No Non sapevo dare il boss Cioè Vida Io l'ho fatto il mio Sono dentro Farlo Faccio io eh Non sopra Non sotto Concentrati Scendi Matti Non sopra Non in mezzo Non in mezzo Non sopra Non sopra Non in mezzo Non Non in mezzo Ok ragazzi Ci dividiamo a gruppi di tre Io di chi Sì È comodissimo A gruppi di tre Hai una sfera Sper Ok Lo facciamo Io di chi grizzly E poi gli altri tre Spero che vi siate levati Il coso Lo blink Mettetemi il mio su una cosa Ognuno su una bocchetta Non rubatevela Ecco Ecco Quindi Io In alto a destra Io in basso a destra Io in basso a destra Io in sinistra Tranquillo che non ce l'ho Io ne ho bisogno Ne ho bisogno Ne ho bisogno Adesso Anche io ho bisogno Io no Io tolgo Sotto a destra Sotto a destra Vai vai Io ci arrivo Io vai da sinistra Dai prendo la pallina extra Se non muoio Ho fatto una corsa Ok Rega Oh rega Piano ora sui tubi Facciamolo piano i tubi Ok Con calma Dai Non fatevi prendere Dall'ip Bravi tutti Sì ragazzi Complimenti Allora solo E qua Quindi di qua Giratemi verso di qua Verso le asce Guardate asce Guardate asce Guardate asce Sufero stato Stai così avanti Che sette giri Vedi al futuro Lo so bene Ve lo ricordate qua Sì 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 Una X Prima Avanti a destra Avanti a destra Parto io Parto io Vai Fatto Vai white Fatto Grins Fatto Vai frusto Bravi raga Menti muoio Raga Io sono chiuso Con qualcuno Che era Io dichiaravo chiusi Raga Raga Qualcuno di voi Mi ha spinto così forte Per te Oh raga Fermatevi alla porta Ad attivare con la leva Premete solo la leva E ora per favore Fate piano Non vi sbattete addosso Con calma Ok qua Io chiudo la fila Io chiudo la fila Piano eh Piano raga Non dovete correre Non aspettate quello che davanti passa Cambio giro io Ci sono Ci sto andando piano piano Ci sto andando piano piano Apri il giorno Conviene aprirla Sì sì Vado prima io Mattia Sto andando con calma Proprio Sì sì Mi levavano le mani Tirate dritto Ok Mettetevi sopra il ventilatore Io lo attivo Aspetto lì Andate sopra il ventilatore Lo attivo io Giocatevi Davide casa Ragazza Mutande Non dirlo perché Sennò la gente va Scaccia una delle tre Coglione di merda Che bella Questa è già persa Tutta è prosta Però è però rega Ha vinto lui così Io ho quattro colpi di lanciagazzi Oh avete visto Sono il primo Sono più forti di voi Oh non sparate Gli opzioni Sì Cioè sì che le spari Cioè sarebbe comodo Avere qualche mondo in più Eh lo so Ma anche lui è comodo Non morire Mi raccomando rega Aspettate un secondo in più Aspettate magari un secondo in più Se ci tocca fare due giri Li facciamo uguali Ok Non si può schippare Sto fio di puttana No Eterrete un cazzo No ma c'è ragione Sto scherzando Prova Se sei host Prova Non penso Mi raccomando Quelli dentro Io sono l'ultimo a parlare Ditiene Ditiene Era che carino Col migliorino Riclamare Ok Spocchilliamo Le spocchillo al centro Sposto Mi raccomando Dighi Non andare sulla pedana Cioè sulla pallina Pallina? Sì Quando Grazie grazie Occhio che spinge Occhio che spinge Dai che te c'è Team shot Un secondo Un secondo solo Non ho colpe di primaria Vai Ti mi sciottiamo Sono carico pure di Lancia cazzo Buono Io c'ho quasi la sua opera Morto Ok c'ho tutto Io c'entro Non ho colpe di primaria Non ho parole Non ho colpe di primaria Con calma Con calma Vedi sui andare Matti No problemi Molta calma Molta calma Ok Trovarsi Guarda sinistra frusta Io c'entro Come al solito Accucciatevi se può aiutare Accucciatevi Raga fidatevi Simboli eh Io ultimo Io ultimo Io ultimo di chi Ok Io terzo Penultimo Sì Penultimo Nasce Sole Calice Belva Oddio Io sto zitto Fatta Però frusta Ascoltami Ma io sto a destra Se state accucciati è meglio Trossatemi Zitti voi suori Nasce Sole Calice Belva Vai te Sì Metti più a destra Lì più a destra C'entro frusta C'è un ciccione Melva Asce Sole Calice Vado a fare calice Ok Proprio senza Proprio senza Sole Calice Cane Spade Adio Ok Ultro eh Vai Davanti a voi Quelli davanti a voi Mi raccomando con i lanciarazzi Ottimo Non esagerate Pronto white Pronto white Ricordate C'è un legionario Lì one shot Ok Bella Piano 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 Matti eh Da Non ci abbiamo Nessuno Io mi blocco Quando manca poca vita Mi blocco Mi blocco Basta Basta Vai Io vado a destra Largo a destra Sinistra centro No Come Ho detto Che si Raga Raga tranquilli Faccio io il conteggio eh Siete pronti Tre Due Uno Via Qualcuno ha te io La tua prima Frusto No Arressatemi Su io Su io Su io Sto arrestando Raga però cazzo Ascoltate Vai Continuate a far danno Continuate a far danno Basta Altra biastra Aspettate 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 Che ci spara No raga Perdiamo tempo E basta No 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 Salire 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 Vai Vai C'è un altro Qualconote Con calma Ragazzi Basta Via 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 sinistra Subito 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 Possiamo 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 Subito Al falco Via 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 Ok Tutti ultima biastra Shottiamolo Raga Lo sopra io Shottiamolo Puoi non Buggare Ok Tutti al centro Tutti al centro Tutti al centro Blink Frustamente Blink Già fatto Io sono pronto A fermare GG GG Raga Word record GG GG Coglioni di merda Cia Mandolino Siamo andati a tromba Cazzo Sì Se pia Sì C'è teppero Il centro Il centro C'è teppero I pezzi Blu Per Regalare Avanti Gli stregoni Mettete Gli stregoni Avanti Vita Cazzo Avanti Sopronto Sopronto Un cazzo Vai Andate Raga Andate E' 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 Zitti Zitti Raga Dai Cazzo Arrivo prima Io Arrivo prima Io Che Lo Faccio Andare Avanti No Cazzo Non lo So Andare Avanti Va Bene Così Raga Stop 27 28 27 Mamma 28 Fottotissimi Secondi Vaffa Cazzo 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 Let's go Ma che cazzo Escano Quelle Let's Fucking Go Dai Raga GG GG Mamma Mia Dai Grande 27 28 27 28 Secondo 27 Minutes 28 Secondo Ma Magari Ho Sbagliato Bisogna Chiedere Vabbè